la prima scena del Miles Gloriosus, e i personaggi saranno Filippo Polinice, interpretato da Filippo Olivieri, e Arcodromo, interpretato da Federico Girelli. In seguito assisteremo ad una traduzione in dialetto romano del Miles Gloriosus, e tratta dall'opera di Pierpaolo Pasolini, Il Bantone. Buona visione. Procurate che il mio scudo sia splendente ai raggi del sole quando il cielo è terzo, così che in occasione sul campo di battaglia possa accecare lo sguardo dei miei nemici. E la mia spada, poverina, devo consolarla, che non si deprimi, che non si consoli. Sta sempre qua, in ozio, sul mio fianco destro, e muore dalla voglia di fare a colpetti i miei nemici. Eccolo qua, al fianco di un eroe forte e fortunato, dall'aspetto regale. Marte non oserebbe asserire di essere altrettanto battagliero, né oserebbe paragonare le sue prodezze alle tue. Quello che ha salvato sui campi parassitici, dove era comandante supremo fanfaronomaco arcimercenario di nipote di Nettuno? Ricordo. Alludi a quel tale dalle armi d'oro? Di cui ti disperdesti le regioni con un soffio, come fa il vento con le foglie o con le canne dei denti. Roba da niente. Certo, questo non è niente. Per Ercole, a paragone di quel che potrei dire delle altre potenze, che non ha mai fatto. Se qualcuno dovesse trovare un uomo più impostore e più borioso di costui, mi tenga per sé, sarò il suo schiavo. Non c'è che una cosa di cui si mangiano certi pasticci d'olive che si impazzisce dietro. Dove sei? Eccomi, quell'elefante per esempio, la India, per Polluce, come hai fatto a spezzargli un braccio con un pugno? Come un braccio? Volevo dire roccia. Eppure ne avevo colpito con la voglia. Per Polluce, se ce l'avessi messa tutta, col braccio gli avresti sfondato la pelle a quell'elefante e attraverso le budella gli sarebbe uscito dalla bocca. Lasciamo perdere. Per Ercole, non vada bene che tu mi racconti le tue prodezze, le so a memoria. E il ventre che mi crea tutti questi fastidi, devo allungare le orecchie, se non voglio che mi si allunghi i denti. Devo passare per buone tutte le fantonie che mi racconta. Cosa volevo dire? Lo so già quel che vuoi dire. È vero, per Ercole, ricordo bene. Successo cosa? Tutto quel che vuoi. Ce l'hai? Vuoi chiedere le tavolette? Le ho, e anche lo stile. Sei molto bravo ad adattare il tuo pensiero a mio. È il mio dovere studiare le tue intenzioni e aver cura di subordinare ogni tuo desiderio. Ricordi? Mi ricordo. 150 in cilicia, 100 in scitola tronia, 30 di sardi, 60 macedoni. Tanti sono quelli che hai ucciso in un solo giorno. Contento, Dale? 7.000. Sì, presto a poco, questo fa bene. Eppure non ho preso nessun appunto, ma ricordo ugualmente ogni cosa. Memoria occhio. Me la riferisca di mani che avete. Se continuerai così, non ti mancherà mai da mangiare. Ti metterò sempre dalla mia parte. E la Cappadocia? Se non ti fosse spuntata la spada, ne avresti uccisi 500 in un solo colpo. Vi ho lasciato vivere, erano dei poveri soldatori. Ma che vuoi che ti dica? Lo sanno tutti che di Pirco Polinice al mondo ce n'è uno solo. E che il tuo valore, la tua bellezza e le tue imprese non hanno uguali. Sono tutti innamorati di te. E non hanno torto, bello come sei. Per esempio quelle che ieri mi ha tirato per il mantello. E cosa ti ha detto? Non mi hanno supplicato tutti e due di farti passare la civiltà, come si fa con la processione? Questo dicevano? Eh sì, è proprio così. Come sono fastidiose, pregano, brigano, scongiurano di poterti vedere. Vogliono che ti conduca da loro, al punto che non ho più modo di occuparmi dei tuoi affari. Essere troppo bello è una disgrazia. E ora di andare in piazza, devo pagare i mercenari che ho rollato ieri. Il re Seleuco mi ha pregato di arruolare i mercenari e ha deciso di dedicargli questa giornata. Su, andiamo allora. Guardi, seguite! Ora passiamo a questa traduzione di Pasolini, chiamata Il Bantone. Guarda che il mio scudo luccichi più del sole, un guan d'estate che spacca i selci e copre di sudore. Se si presenti in occasione, e ciò da far cazzotti, voglio che i miei nemici lo scudo gli esce di occhi. Sta Bagliaffa, è un bel pezzo che sta ferma, si lamenta, voglio riconsolarla, voglio farla contenta. Io sento che gli erode, che gli è presa il capriccio, li riduce nemici come tante salsicce. Artodromo, dove stai? Echime, sto accanto a te, padroncino più bello, il gagliardo del re. Manco il dio della guerra sarebbe tanto gaccio da metterti in confronto il suo col tuo braccio. Che dici? Di quel tipo che risparmiai quando ero comandante ai campi terminai?
Il grande Bungomachide, figlio di Poseidone? Sì, sì, quello con l'armi d'oro del Giappone, che tu gli hai distrutto con soffio alla marmaglia, come se si trattasse di un comune di paglia. Che sarà mai? Ah, niente, padroncino suave, niente affetto a resto, che hai fatto, porcavolo. Se qualcuno conosce un più lavannaro di questo, muoio. Me vendo paro paro a lui, me faccio schiavo. Certo, però che ci ha fatto, per lui è una cucina che me l'ha sgranato. Beh, che fai? Sto qua! E in India, quel giorno che hai rotto a un elefante con una pignata in corno, che hai detto? Un corno? Sì, insomma, ammazzante. O castiga per caso? Se allora, oddio mamma, ci metti la forza, sgarando pelle e viscere, dalla bocca ti usciva il braccio liscio, liscio. Ma basta questi fatti. Certo, non vale la pena che li racconti a me, visto tutta la scena pietosa che sto a fare. Colpa dalla panza, orecchi voi dovete ascoltare, perché la lingua detti, che fanno la spalla mentre inventa del brutto. Dunque che dicevo? Che non si sa, di tutto, e io questo nome. Ma che... perché te pare? Prendi la carta? Subito! Prepara il dettaglio. Sei bravo a interpretare nel tuo cuore il mio. Capirai, è il mio dovere. C'ho un buon naso, dico, eh? Dunque, che testimoni? Oh, 155, se non sbaglio. 100, uscito per l'anta. Poi 60 macedoni e 37 minuti. Questi compaiono un giorno tutti dai fatti fuori. Quanti sono tutto? Circa 7.000. Sì, così deve essere. Conta bene e compila. Mica ce ne hai bisogno. Li sono tutti a memoria. Che memoria, per Dio? Che buona pappatoria. Comportati così, non salterai un pasto. E quando in Cappadocia, se non era rimasto con la spada spuntata, ne sventravi 600? Beh, era un burbe, campino. Per me sono contento. Ma perché sto a dimostrare ciò che tutti assecondano? Che Birbo Polinice è unico nel mondo. Che in virtù faccia fatti soprattutto i brilli. Tutte le donne t'amano e chiamano imbecilli, bello come sei. Come quelle che ieri mi hanno preso di petto. Beh, che t'han detto? Mi hanno detto, ma chi è? No, è suo fratello che io. Ah, ecco perché ne fanno. È tanto bello, è distinto, ma ci sono. Guarda che capello, fortunata la donna che va a dormire con quello. Ah, così ti dicevano? Facevano la ragna, volevano che te portassi da loro in pompa magna. Che disgrazia, sei troppo belli. C'hai ragione, pregano, girano intorno, ti rompono di coglioni, s'attaccano e impediscono che fai l'affare di qua. Andiamo, andiamo al centro. Che facciamo qua su? Ricordi i mercenari che abbiamo messo in nota? Li dobbiamo saldare. Resta leo come poca. Gli arruoli soldati, a gran velocità. Oggi voglio dedicarmi tutta sua onestà. Andiamo? Vi aspettiamo? Forza, partiamo!